Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Alda Merini. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Termasco e iscriviti al mio nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Allora, la poesia in oggetto è di Alda Merini Ho conosciuto in te le meraviglie Meraviglie d'amore si scoperte Che parevano a me delle conchiglie Ove adoravo il mare e le deserte spiagge, corrive E lì dentro l'amore mi son persa come nella bufera Sempre tenendo fermo questo cuore Che ben sapevo amava una chimera Molto bella questa poesia che ci racconta un po' dell'illusione d'amore, delle chimere d'amore Ma d'altra parte le passioni, diciamo, non possono essere altro che in questo modo La passione per definizione significa patire, patimento E le meraviglie, diciamo, quanto più si vive forte una passione Tanto più questa passione si sgretolerà come nebbia al sole Molto bella questa poesia di Alda Merini Seguimi anche sulla pagina Instagram Massimo Termasco Iscriviti al canale Iscriviti al mio nuovo canale Felicità e benessere Di cui ti posto il link in descrizione Ciao a tutti